Buongiorno e ben ritrovati, prima edizione dei telegiornali di Antenna 3, sono le 12 puntuali come sempre a raccontarvi i fatti principali delle ultime ore nella nostra giornata. Vi racconteremo di una tragedia accaduta ad una ragazza di appena 22 anni, si è sentita male in palestra mentre faceva Pilates, è morta poche ore dopo in ospedale. Il nostro Cristian Arboit ha raccolto la voce del fratello. E poi seguiremo la fiaccola olimpica, il viaggio della fiaccola olimpica in Veneto. Oggi è il giorno di Bassano del Grappa e poi dell'altopiano di Asiago, ma arriverà anche nella Marca trevigiana. Con la cronaca torneremo a parlare dell'omicidio di Sergiu Tarna e poi di una vicenda che arriva dal Padovano che riguarda un medico di base, ex ministro. L'ex ministro in questione è Cécile Kyenge. Insomma, tutto questo, ma la cronaca ci porta a Padova con l'autopsia ad Annabella Martinelli, la ragazza che era scomparsa il giorno dell'Epifania, trovata dopo 8 giorni di ricerche impiccata ad un albero. Ebbene, l'autopsia conferma che si è trattato di suicidio. L'autopsia ha messo una volta per tutte la parola fine alla tragica storia di Annabella Martinelli, la studentessa padovana trovata morta nei boschi dei Colli Ugani dopo 8 giorni di ricerche, si è tolta la vita. L'esame autoptico, infatti, svoltosi ieri mattina, ha confermato il gesto estremo ed escluso il coinvolgimento di terze persone, come fin da subito aveva ipotizzato la procura. Le motivazioni e come Annabella abbia trascorso le sue ultime ore di vita sono dettagli che ora, alla luce dell'autopsia, è giusto rimangano confinati alla sfera dei familiari che stanno affrontando il dolore più grande, come la perdita di una figlia. Tutti hanno sperato in un ritorno a casa della 22enne che stava affrontando un periodo di fragilità. Non appena ci sarà il nulla osta della procura per la riconsegna della salma, la famiglia potrà organizzare i funerali. 17enne minacciato, rapinato e vessato per mesi da un gruppo di bulli. 5 minorenni e un maggiorenne sono stati denunciati. Le accuse pesantissime: stalking, minacce, percosse, violenza privata, rapina e lesioni. È accaduto nell'Asolano. Teatro delle continue aggressioni verbali e fisiche, l'autobus che la vittima, uno studente 17enne, prendeva per andare e tornare da scuola. Un vero inferno per il giovane che tra maggio e giugno 2024 è finito nel mirino di un gruppo di bulli, 5 minorenni ed uno appena maggiorenne, compagni di scuola. Mi sembra che l'unico maggiorenne fosse un po', la mente, tra virgolette, della creazione di questo gruppetto di ragazzi che peraltro avevano anche creato una chat all'interno della quale si passavano dei messaggi, facevano dei sondaggi sempre nei confronti di questa vittima. Sondaggi macabri da toni pericolosi. Cosa facciamo oggi all'Emo? Lo picchiamo, gli rubiamo i soldi o ci tagliamo tutti insieme? Una vera e propria istigazione alla violenza. Ritenuto dal gruppo diverso, forse perché introverso o sensibile, sta di fatto che è diventato la pedina di un gioco crudele. Deriso, vessato, ma anche minacciato con un coltello per farsi dare soldi e cellulare. Una persecuzione costante, giorno dopo giorno. Fra gli episodi raccontati dal 17enne, quando i bulli hanno tagliato con la lama la cintura di sicurezza del bus su cui sedeva, per poi lanciargli con forza il gancio metallico contro la testa. Un vero clima di terrore. Il ragazzo per questo ha iniziato ad avere problemi psicologici. Si porta dietro ancora delle conseguenze sia dal punto di vista psicologico che con la difficoltà che si ha in questi casi poi a riprendere fiducia nei rapporti con i coetanei, e anche dal punto di vista fisico purtroppo ha delle problematiche che sono diretta conseguenza del lungo periodo in cui ha sopportato appunto queste angherie da parte di questi ragazzi. Il 17enne ha iniziato a perdere peso, faceva fatica a parlare, così si è confidato con i genitori. Immediata la denuncia ai carabinieri. La Procura dei minori di Venezia ha chiuso in questi giorni le indagini a carico dei 5 giovani trevigiani tra i 16 e i 17 anni. Devono rispondere di stalking, minacce, percosse, violenza privata, rapine e lesioni. Mentre per il sesto componente della banda, il maggiorenne, la Procura di Treviso
avviso deve ancora notificare la chiusura delle indagini. Vicende come queste, spiega l'avvocato Nava, non possono essere risolte solo con aspetti di natura processuale. Quello che è importante è che vengano poste in essere nei contesti in cui i ragazzi vivono e si confrontano dei programmi socializzanti o comunque dei percorsi anche all'interno delle scuole, dove si possa avere un centro di ascolto da parte di soggetti che sono qualificati come i psicologi, quindi non si può lasciare neanche agli insegnanti questo compito molto arduo, ma occorre che ci sia una sinergia tra famiglia, scuola e contesti sociali. E adesso, come anticipato in apertura, andiamo a Casiera per la tragedia di Vania Vettorazzo, 22 anni. Ieri stava come sempre seguendo il corso di Pilates in palestra, è stata accolta da malore, immediata la corsa in ospedale. Sono stati inutili però i tentativi di rianimarla, durati diverse ore. Vania se n'è andata, chiaramente lo shock della famiglia. Sentiremo le parole raccolte da Christian Arboit del fratello, ma shock anche nella stessa palestra, ed è proprio lì che si trova il nostro Christian Arboit insieme a Nicoletta Rizzetto, con loro il titolare della palestra Bambù. Buongiorno Christian. Buongiorno Francesca, è una giornata di dolore, di lutto, ancora di shock qui alla palestra Bambù di Dossona di Casiera, una struttura molto nota qui sul terraglio. Qui si allenano tanti giovani, tante generazioni. Qui con me c'è il titolare Gabriele Galigani. Insieme a Gabriele Galigani cerchiamo di ricostruire quello che è successo ieri, poco prima delle 13, all'interno proprio di questa palestra, dove Vania Vettorazzo con la mamma Sara, perché era presente anche la mamma Sara, stava iniziando la lezione di Pilates come faceva di solito. Era un appuntamento per lei irrinunciabile. Allora Galigani, siamo alle 12:50 più o meno di ieri. Vania si stava allenando, stava iniziando ad allenarsi. Sì, ha detto bene, erano più o meno le 12:50 quando da pochi minuti era iniziato il nostro corso di Pilates. Di conseguenza, in una prima fase di attivazione, la ragazza si è sentita male, ha cominciato ad avvertire dei problemi di respirazione e tengo a precisare che fino all'arrivo dei paramedici la ragazza è sempre stata cosciente, sempre stata lucida, rispondeva anche alle domande che le venivano fatte. In questi primi minuti diciamo che l'istruttrice che appunto teneva il corso di Pilates e i partecipanti si sono subito resi conto della situazione, hanno chiamato immediatamente il 118 e hanno seguito a livello telefonicamente le istruzioni in maniera scrupolosa che venivano date appunto dai paramedici fino all'arrivo degli stessi. L'ambulanza è arrivata molto presto, anche perché il cafoncello qui si trova davvero a 2 passi, e la ragazza quindi era vigile, era cosciente. Cosa lamentava? Lamentava appunto queste difficoltà a livello respiratorio, e aveva anche molta sete, anche perché aveva rimesso appunto del liquido. Chiaramente i medici ci avevano detto di non darle assolutamente nulla, né da bere né da mangiare, fino al loro arrivo. I paramedici sono arrivati, l'hanno subito appunto soccorsa e trasportata al piano inferiore, dove appunto c'era la barella. Dopodiché in quel momento lì, una volta che la ragazza è stata portata al piano di sotto, è svenuta, e da lì appunto l'hanno trasportata immediatamente all'ospedale. Con Vania immagino poi sia stata raggiunta immediatamente dalla mamma, poi sono arrivati gli altri familiari. Voi quando avete saputo la tragica notizia?
Ma guardi, uno dei miei soci insieme all'insegnante si sono precipitati all'ospedale perché appunto volevamo avere assolutamente delle notizie, e quando ci è stato comunicato che purtroppo la ragazza non ce l'aveva fatta, vi potete solo immaginare lo sconforto da parte di tutti noi, degli insegnanti, dei clienti che erano qui, ma soprattutto la disperazione dei genitori. In questo momento qui ci sentiamo di essere vicini alla famiglia, perché appunto è stato un fulmine a ciel sereno, ecco, una disgrazia inaspettata, anche perché la ragazza non aveva mai dato segni fino a quel momento lì di malori o cose di questo tipo, anche perché frequentava regolarmente i nostri corsi. Tutti la descrivono come una ragazza molto energica, studentessa universitaria di statistica a Padova, molto sportiva. Tra l'altro c'è un certificato di idoneità sportiva molto recente, anche questo va detto, va ribadito. Sì, la ragazza aveva fatto il certificato di idoneità proprio a novembre, quindi poco fa. Ha sempre frequentato appunto i corsi apparentemente in salute, perché ripeto non aveva mai dato segnali di qualche malattia o cose di questo tipo, ma la classica brava ragazza, educatissima, insegnanti, segretari e clienti tutti ne parlavano benissimo, la classica brava ragazza. Grazie Gabriele Galigani, che ci ha aperto le porte della sua palestra. Noi questa mattina con Nicoletta Rizzetto siamo stati anche in via Pasubio, Borgo Verde di Preganziolo, dove la ragazza viveva con la mamma Sara, il papà Francesco, il fratello Matteo. Abbiamo parlato con il fratello Matteo, che è ritornato sui momenti tragici vissuti ieri, sulla personalità della sorella. Dice ovviamente delle cose molto significative, molto profonde, e chiaramente c'è tutto l'aspetto, diciamo così, medico, legale, in attesa venga fatta un'autopsia, ma allo stato attuale non è così certo questo esame. I sanitari, questo te lo posso confermare Francesca, stanno facendo tutte le valutazioni del caso. Ti lascio alle parole di Matteo Vettorazzo, il fratello di Vania, ti lascio alle sue riflessioni e poi ti restituisco la linea da Dosson di Casier con Nicoletta Rizzetto. Matteo, torniamo alla giornata di ieri. Voi come avete saputo del malore? Io personalmente ero al lavoro, mi è arrivato un messaggio più o meno sulle 2 da mia mamma dicendomi che appunto la Vania aveva avuto un arresto cardiaco e che la stavano portando in ospedale, quindi ho avvisato al lavoro, sono andato in ospedale. Lì c'erano mia mamma e mio papà che appunto stavano aspettando in una stanzina l'esito da parte dei medici. Io sono arrivato un po' dopo e abbiamo aspettato. Dopo 20 minuti che sono arrivato io, i medici ci hanno detto che hanno provato a rianimarla, tutte le pratiche insomma, però il cuore non batteva più. Questo verso che ora? Verso le 3 più o meno, un po' dopo le 3 circa. I tentativi di rianimazione sono andati avanti 2 ore circa? Più o meno sì, sì, perché è successo attorno all'una e sì, ce l'hanno detto sì, un po' dopo le 3, quindi più o meno sì, 2 ore suppongo. Vania si stava allenando come sempre, faceva Pilates? Pilates come ogni settimana, insomma solito come ogni settimana, routine normalissima. Ce la descrivono tutti come una ragazza molto solare, energica e attiva. Sì, assolutamente, sempre col sorriso e veramente non ho parole. E adesso voi, ecco, che spiegazioni vi date? Che cosa? Nessuna spiegazione, abbiamo sentito, i medici hanno detto che
può essere embolia polmonare dovuta alla pillola, però adesso fanno l'autopsia per capire meglio le dinamiche, insomma, e anche se personalmente l'esito è giusto per informazione, perché se in un modo o in un altro comunque il risultato siamo qua e basta. Che non ve la restituisce? No, per niente, nessuno. E dunque si dovrà attendere l'esito dell'autopsia per sapere le cause della morte a soli 22 anni di Vania Vettorazzo. Invece arriva una buonissima notizia. È stato trovato a Milano in buone condizioni il 14enne di San Giovanni Lupatoto, di cui si erano perse le tracce il 12 gennaio. Lo ha riferito il sindaco della città veronese Attilio Gastaldello. Il ragazzino, il 14enne, rintracciato dopo 9 giorni di assenza, è stato scoperto dagli agenti della polizia a Milano. Attualmente si trova negli uffici della Procura della Repubblica. Lo si è appreso dal comune di San Giovanni Lupatoto, da dove il ragazzino era scomparso. Lo ricorderete, doveva andare a scuola non è mai arrivato. Aveva detto agli amici che sarebbe andato a Milano. Infatti l'ultimo segnale del suo cellulare era nella zona del milanese, di un comune del Lombardo, poi nessuna traccia, al punto che si pensava nelle ultime ore, le indagini avevano preso la pista di un possibile sequestro, che il ragazzino fosse stato convinto da dei contatti avuti sui social. Saranno state scoperte infatti 2 amicizie con persone sconosciute su un social del 14enne, che potesse essere stato convinto a lasciare la famiglia per raggiungere Milano e qui tenuto contro la sua volontà. Invece fortunatamente l'epilogo migliore in questa angosciante vicenda, e poi chiaramente si capirà solamente nelle prossime ore, proprio dal racconto del 14enne, che cosa è accaduto. Assolto dal Tribunale di Padova perché il fatto non costituisce reato. Dopo 3 anni si chiude il processo a carico di un ex consigliere comunale alla guida del veicolo che investì e uccise un tabaccaio a Piazzola sul Brenta. La tragedia era avvenuta il 14 gennaio 2023. Giorgio Grassetti, 77 anni, aveva appena chiuso la sua tabaccheria di via Rolando a Piazzola sul Brenta quando era stato investito dall'auto guidata da Massimo Biasio, allora consigliere comunale. Per il 77enne non c'era stato nulla da fare, nonostante i soccorsi chiamati dallo stesso Biasio, giunti sul posto in modo tempestivo. A 3 anni dal tragico incidente, il Tribunale di Padova ha assolto l'ex consigliere comunale dall'accusa di omicidio stradale e stabilito che il fatto non costituisce reato. Una soluzione che, nonostante il grande dolore, l'ex consigliere comunale, che ha sempre sostenuto che la sua condotta era stata regolare, ha accolto con soddisfazione. Secondo quanto stabilito dalle indagini, l'uomo stava viaggiando nel rispetto dei limiti di velocità e la vittima avrebbe attraversato la strada del centro cittadino a una 50 di metri dalle strisce pedonali. Tragedia ieri mattina in viale Fiume a Vicenza. Un ciclista di 62 anni ha perso la vita investito da un mezzo pesante. Ci sono ancora i segni sull'asfalto della tragedia avvenuta poco prima delle 8 tra Viale Fiume, la rotatoria che conduce a Saviabona, in cui nell'impatto tra un camion e una bici ha perso la vita un ciclista. Sul posto sono immediatamente intervenuti i sanitari, ma nonostante i tentativi di rianimarlo, per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Impegnati per tutta la mattinata anche gli agenti della polizia locale per i rilievi e per far defluire il traffico e per la ricostruzione delle dinamiche dell'incidente tuttora al vaglio. Si tratta di una zona trafficata con diversi istituti scolastici a poche centinaia di metri. Servirebbero piste ciclabili? Sì, ci vorrebbero, sì, sono in altri posti, ma qua no. A un certo momento ti trovi con la rotatoria. Dobbiamo stare attenti anche noi in bicicletta, però qua non ce ne sono in questa zona. Tra l'altro è una zona anche vicina agli istituti scolastici. A scuole, tutto, così siamo messi. In teoria è la ciclabile di là, ma qua della rotatoria non ci sono ciclabili. Servirebbero, anzi 2 servirebbero, una per ripetere dei campeggi qua che ci sono sempre ragazzini e una perché per le scuole io tra l'altro insegno
Sono passata 2 ore dopo e sono rimasta sconvolta. Qui è una rotatoria molto pericolosa, io l'ho detto più volte, perché qui c'è la gente che arriva a 80 all'ora e si rischia tutte le volte, soprattutto se sei in bicicletta. Il grave incidente stradale per la sindaca di Fontanelle, Maurina Sessolo, domenica sera mentre rientrava da Trento dopo aver arbitrato una partita di volley. Fortunatamente non è in pericolo di vita, le sue condizioni restano comunque gravi. Grande la solidarietà dei suoi colleghi sindaci e dei concittadini. Non è in pericolo di vita, ma è rimasta vittima di un incidente gravissimo. La sindaca di Fontanelle, Maurina Sessolo, 52 anni, coinvolta in un grave scontro frontale avvenuto domenica 18 gennaio sulla statale Valsugana. Sull'altro veicolo un ragazzo di 21 anni. Lo schianto poco dopo le 19 in località San Cristoforo al Lago. Sul posto 2 ambulanze, un'auto medica, i vigili del fuoco di Pergine Valsugana, Caldonazzo e Levico, insieme alle forze dell'ordine, a testimonianza della gravità del sinistro. Fortunatamente la donna dovrebbe riuscire a cavarsela con lesioni di media gravità. Il sindaco di Treviso e presidente di ANCI Veneto, Mario Conte, ha espresso solidarietà alla sindaca da parte di tutti i sindaci del Veneto. Abbiamo voluto portare l'affetto e la vicinanza da parte di tutti i colleghi del Veneto, perché siamo una grande squadra e quindi quando uno di noi subisce un incidente o succede qualcosa di grave ci piace stringerci attorno, è quello che stiamo facendo proprio con la collega, augurando ovviamente pronta guarigione. Solidarietà anche da parte del presidente della provincia uscente, Stefano Marcon. Gravi incidenti come questo, ha scritto, lasciano sempre interdetti e senza parole, riaccendendo ogni volta in noi la consapevolezza che basta davvero un istante per cambiare tutto. Ancora un augurio a Maurina. Sulle dinamiche dell'incidente si sta ancora indagando. Entrambi i conducenti sono stati portati in codice rosso all'ospedale Santa Chiara di Trento. La sindaca non ha mai perso conoscenza durante tutte le operazioni e ha già iniziato la lunga convalescenza per le ferite riportate. Appena sarà possibile verrà trasferita al Cafoncello di Treviso. La donna stava rientrando a casa da Trento, dove aveva arbitrato la partita di Superlega maschile tra il Trentino Volley e l'Allianz Milano. La sindaca è infatti arbitro di pallavolo dal 1990. Grande affetto sta dimostrando anche la comunità di Fontanelle, dove la sindaca era attesa alla festa della polizia locale. Colgo l'occasione di augurare quanto prima la guarigione della nostra signora sindaca Maurina Sessolo, la quale questa sera l'aspettavamo con grande gioia alla nostra festa dei vigili urbani, comunque sarà nel nostro cuore. Un pasticcere è stato rapinato in pieno centro a Marghera mentre tornava a casa da un turno di lavoro. Il fatto denunciato anche sui social. Le associazioni di cittadini intervengono chiedendo presidi di forze dell'ordine. Il ritorno alle 2:30 del mattino da lavoro, la strada da Piazzale Roma a Marghera con i mezzi pubblici. Lì, in quel frangente, nella piccola passeggiata verso casa la rapina al pasticcere. Prima un ragazzo in bicicletta che gli taglia la strada, poi l'altro che arrivatogli alle spalle con destrezza gli ha rubato il cellulare dalla tasca del giubbotto. Un racconto affidato anche ai social, oltre la denuncia al 112, quello del pasticcere che invita a fare sempre più attenzione. Un fatto che non ha lasciato indifferenti le associazioni che da anni lamentano di un degrado crescente nella periferia di Venezia, Marghera tra tutte. Quando è già all'imbrunire, essendo che quegli autoctoni hanno anche una certa età, niente, se ne stanno a casa e preferiscono rimanere in sicurezza tra le mura di casa piuttosto che vivere la socialità. Di sera rimango a casa perché proprio no, forse di sera ci penserei, ecco. Se fosse anche di giorno sarebbe grave, ma insomma tutto sommato qua non possiamo dire che di giorno non si può camminare tranquillamente. Allora, intanto ho messo su un mezzo pirata e quindi non vorrei niente. Io alla sera evito, diciamo come comincia a venire il buio, preferisco essere a casa. La gente ha paura. Abbiamo scoperto come pagina, per esempio pochi mesi fa, che stazionavano dei pickpocket e noi pensavamo fossero dei senza tetto, ma poi
controllando i visi, i volti sui social ci siamo accorti che erano qui a Marghera. Mancanza di spazi di socialità che non siano dei bar, una città sempre meno popolata e sempre più anziana. Giovani che cresciuti a Marghera scelgono di andare a vivere altrove. L'unica soluzione alla violenza, allo spaccio, al degrado pare essere quella della presenza di presidi. Chiedere un maggior controllo, un controllo, perché finora non lo vediamo, un controllo del territorio da parte delle forze dell'ordine. Li vogliamo vedere in strada, vogliamo i numeri e non l'esercito. Preso di mira dai ladri un centro diurno che ospita disabili, e restiamo nella zona del Mestrino. I ladri sono arrivati in bicicletta e poi probabilmente hanno caricato tutto quello che hanno trovato sul furgone di un complice. Hanno rubato tutto, 2 computer, il televisore, le casse per ascoltare la musica, i soldi raccolti ai mercatini vendendo gli oggetti creati dai 14 ospiti disabili e poi vestiti, cibo, medicine e detersivi, completamente svuotato dai ladri, il centro diurno Amici Insieme di Via Costa a Mestre, che ospita adulti disabili in convenzione con l'ULSS e il Comune da ben 36 anni. Al nostro arrivo qui al centro abbiamo trovato tutto messo a soqquadro, sono entrati i ladri dalla porta del giardino posteriore e hanno lasciato appunto il disastro, nel senso che ogni cassetto, ogni mobile era svuotato. Aprire la porta e trovare tutto sottosopra è stato un duro colpo. È stato un impatto forte, anche perché ieri mattina quando siamo arrivati sono arrivati anche i nostri ragazzi e hanno visto arrivare le forze dell'ordine e sono rimasti colpiti, spaventati. Non è la prima volta che accade, già 8 i furti in passato, ma da alcuni anni non accadeva più. Nelle ultime settimane la zona è stata presa di mira dai malviventi nuovamente. L'ultimo colpo alla scuola materna Madonna Pellegrina, lì a fianco, pochi giorni fa. Sul posto la polizia per i rilievi. Purtroppo il sistema d'allarme aveva un problema, ma da oggi è di nuovo pienamente funzionante. Hanno svuotato tutta la dispensa, quindi i biscotti, tutto quello, lo zucchero, il caffè, hanno svuotato il frigorifero, hanno tolto via e gettato a terra tutto il contenuto degli armadietti dei nostri ragazzi, hanno portato via le sacche con le scarpe da ginnastica. E così le educatrici hanno dovuto sospendere l'attività e mandare a casa gli ospiti, ma con grande forza d'animo hanno poi sanificato e rimesso in ordine per ridare agli ospiti i loro spazi al più presto. Per loro questa è una seconda famiglia. Abbiamo cercato comunque di comunicare una serenità e una sicurezza, e loro hanno ritrovato comunque il loro ambiente in ordine. E a proposito di furti, il parroco di Castagnole di Paese, ci siamo dunque spostati in provincia di Treviso, corre ai ripari dopo il raid di colpi nella frazione negli ultimi giorni, decide di chiudere la chiesa un paio d'ore al pomeriggio nell'orario dove c'è meno movimento. I fedeli dicono ha fatto bene. Mentre le campane suonano alle 12, il custode chiude le porte della chiesa di Castagnole. Come recita il cartello appeso al portone d'ingresso, riaprirà alle 15. La sofferta decisione presa dal parroco Don Michele Secco dopo l'escalation di furti che ha interessato la frazione di Paese negli ultimi giorni. Anche la stessa parrocchia è finita in passato nel mirino dei malviventi. Siamo arrivati all'assurdo ormai, che una chiesa deve essere chiusa all'accesso ai nostri concittadini per queste problematiche qua. Trovo che siano veramente una cosa che noi non avevamo mai visto. D'altra parte il parroco stesso mi dice che dopo 3, 4, 5 tentativi di furto, alcuni andati anche in porto, non possiamo assolutamente registrare continuamente questo tipo di vandalismo. Il fatto è che vengono rubate le offerte ai poveri e ai defunti, e quindi la cosa è ulteriormente fastidiosa. Una decisione, quella di Don Michele, condivisa anche dagli stessi fedeli. E va bene così, perché sono tanti furti in giro, tanti delinquenti. In questo periodo i furti sì, ce ne sono stati molti e sì, la gente ha questa sensazione di paura sicuramente.
Il parroco la chiude perché è stato comunque vittima più di una volta di qualche furto, e la gente è un po' dispiaciuta perché magari potrebbe andare un po' più spesso, e anche le cassette dell'Advar anche da noi sono state portate via. E certo, se che si ladri bisogna... Che ha fatto bene a chiudere? È un dispiacere darla vinta magari alle persone che purtroppo fanno queste cose qua, chiudendo un po' la comunità, ecco, mi dispiace. Negli ultimi giorni Castagnola è stata bersagliata dai ladri entrati in azione mentre i proprietari erano in casa, lasciando danni e una forte preoccupazione. Noi come comune abbiamo fatto tutto il possibile, spiega il vice sindaco, anche sul fronte controlli più di così non si può fare. Non possiamo militarizzare il territorio, quelli che abbiamo sono già sufficientemente impegnati, sono bravissimi, controllano il territorio. Noi dobbiamo avere la certezza della pena e dovremmo avere la certezza che la proprietà privata è sacra. Quindi chi viola la proprietà privata deve essere punito in maniera esemplare. E adesso la vicenda di due pazienti fragili cancellati dall'elenco del loro medico di base. Il medico di base è l'ex ministra Cécile Kyenge. L'ULSS 6 apre un'indagine. Succede a Padova. Ci racconta tutto Chiara Gaiani insieme a Sandro Ponchio. Buongiorno Chiara. Sì, buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori. Ecco, quanto dicevi è proprio così, si tratta di due pazienti, una coppia di coniugi di 88 e 86 anni che da 2 anni avevano come medico di medicina di famiglia, come medico di famiglia l'ex ministro all'integrazione del governo Letta, Cécile Kyenge. Diciamo che loro l'hanno scoperto in modo anche abbastanza così tortuoso, rivolgendosi al farmacista perché non riuscivano a contattare il medico, e hanno scoperto di non essere più suoi assistiti perché, a detta del medico, avrebbe raggiunto il numero massimo di pazienti fragili e anche avrebbe avuto un numero di pazienti in eccesso rispetto al tetto previsto. Per quanto riguarda il massimale di pazienti previsto, esiste, ce l'ha confermato anche l'ULSS, non esiste invece un numero massimo di pazienti fragili, quanto ci ha detto l'ULSS, che su questa vicenda ha aperto un'indagine per cercare di capire se tutte le procedure siano state seguite nel modo corretto. Restano 2 persone con tutta una serie di problematiche che per ora non hanno un medico di famiglia, che noi stiamo provando a contattare proprio per raccogliere anche la loro testimonianza. Resta comunque il problema aperto sulle difficoltà che sta vivendo la sanità, perché tra le varie cose dette dal medico appunto e i suoi ex assistiti è stato quello di aver raggiunto il numero più alto di pazienti che lei può seguire. Noi abbiamo cercato anche di sentire Cécile Kyenge, una collega ha provato a raggiungere la collega Valentina Visentin, ma si è rifiutata al nostro microfono, non ha voluto rilasciare nessuna dichiarazione. È una vicenda che noi continueremo a seguire, di cui vi racconteremo gli sviluppi nelle edizioni di TG di questa sera. Per ora direi che da Padova è tutto. Ringrazio Sandro Ponchio per la collaborazione tecnica. La linea può tornare a te, Francesca. Grazie davvero Chiara, grazie anche a Sandro Ponchio. Poi nelle edizioni serali dei nostri telegiornali ulteriori dettagli su questa vicenda. E adesso lasciamo per un attimo la cronaca, continuiamo a seguire il percorso della Fiamma Olimpica in Veneto. Oggi è il giorno di Bassano del Grappa, una grande festa nella città degli alpini che erano presenti insieme a tutti gli altri cittadini per festeggiare questo momento storico. Ci colleghiamo con Mirko Cavallin che ci racconta le emozioni di questa giornata. Buongiorno Mirko. Buongiorno Francesca, ben ritrovati i telespettatori di Antenna 3 con Alessandro Costacurta, la parte tecnica, lo striscione del comune di Bassano che ha dato il benvenuto ai cittadini, alle migliaia di persone che oggi hanno affollato le vie del centro. Fiamma che arrivava ieri sera da Vicenza, poi Schio Asiago, Bassano, Cassola e poi in questi minuti l'arrivo ad Asolo, più tardi Montebelluna, Castelfranco Veneto, Cittadella e questa sera a Padova. Un percorso che poi avrà uno
dei suoi culmini lunedì a Cortina in occasione dei 70 anni della fiamma olimpica. Abbiamo con noi una delle persone che ha avuto l'onore di portare la fiamma, Cinzia Arcamone, campionessa di softball con la Lazio negli anni 80, ha giocato anche con la Roma, insegnante, docente di discipline sportive. Lei è bassanese perché si è sposata, vive qui, ma insomma la fiaccola l'ha portata a Vicenza, ma credo che non bisogna fare queste differenze. No, io l'orgoglio di averla portata è stato veramente grande, quindi a Vicenza, certo Bassano avrei preferito perché Bassano mi ha adottato, quindi io ormai mi sento bassanese, però l'orgoglio di averla comunque portata a Vicenza è stato enorme, un'emozione enorme. Ieri sera c'è stato il culmine anche con Gabriella Dorio, insomma medagliata d'oro alle Olimpiadi. Lei le Olimpiadi le ha sfiorate in qualche modo, no? Diciamo che le ho sfiorate, nel senso che quando a Seul c'è stato lo sport dimostrativo, il softball, parte della mia squadra, la mia ex squadra è andata, ma io mi ero già trasferita a Bassano perché mi ero sposata, quindi mi è passata sotto il naso. Vabbè, insomma, ha recuperato quasi 40 anni dopo. Ho recuperato, c'è sempre una speranza. Questi 200 metri di ieri come sono stati? Questi 200 metri sono stati troppo brevi. Troppo brevi, avrei percorso molto di più, ma bastava andare più lentamente. Ma io camminavo, più di camminare dovevo andare all'indietro, allora no, è stato così, è stata un'emozione, l'avrei ripetuto volentieri, subito, immediatamente. Alessandro Costacurta vi fa vedere anche la statua che campeggia qui in Piazza Libertà, appunto Scia Olimpica, l'opera di Ferruccio Tessarollo, scultore di Tezze sul Brenta, un'opera che poi arriverà proprio a Cortina anche nei prossimi giorni. Lei sarà a Cortina, a Milano o in altre località? Non lo so, non credo. Quindi solo TV? Non credo, solo TV. Qualche disciplina olimpica che pratica? Io gioco a tennis adesso. Ma non è olimpica, ma non è invernale? Invernale? No, sci, invernale sci, assolutamente. Ormai da quando sono qua ho dovuto per forza, poi per accompagnare le scuole, stavo al Da Ponte, quindi era liceo sportivo, bisognava seguire i ragazzi, quindi ho imparato e anche discretamente. Allora, Cinzia Arcamone, grazie e in bocca al lupo, buone Olimpiadi. Prima di lasciarvi, Francesca, ricordo le prossime tappe, appunto ho detto che stasera la fiaccola arriverà a Padova, domani partendo da Chioggia arriverà a Venezia passando per Treviso, venerdì nel Veneto orientale, Musile, San Donai, Jesolo, Portogruaro e poi Aquileia, Ronchi, Monfalcone e Trieste, sabato Tarvisio, Gorizia, il Sacrario di Re di Puglia con la conclusione a Udine, domenica da Pordenone, ritorno in Veneto a Conegliano, Vittorio Veneto, Valdobbiadene e poi entrerà nel Bellunese, Feltre, Trechiana e Belluno domenica sera e lunedì appunto la tappa con la fiaccola e la fiamma che arriverà a Cortina. Cortina che ospiterà insieme a Milano uno dei due braccieri olimpici ufficiali, sarà la prima volta che un'Olimpiade avrà due braccieri accesi dal prossimo 6 febbraio e poi con le Paralimpiadi. Grande festa oggi a Bassano, oggi la piazza, in questo momento la piazza è vuota, ma vi assicuro che sono state davvero delle ore di festa notevole con migliaia di persone assiepate lungo il ponte e lungo le vie della città e adesso aspettiamo di vivere le gare e di tifare per i nostri azzurri e le azzurre. Con Alessandro Costacurta da Bassano è tutto, a te. Grazie davvero Mirko, grazie anche ad Alessandro Costacurta per le immagini di questa città in festa che continua nelle città del Veneto. Ieri è stato il turno delle terme, le terme euganee, grande emozione, grande partecipazione. Il passaggio alle terme della fiaccola olimpica di Milano Cortina è stato accolto da migliaia di persone che ad Abano hanno salutato i tedofori della 44esima tappa che ha attraversato ieri le province di Verona, Rovigo, Padova per poi arrivare a Vicenza dove è stato acceso il braciere. Lungo un percorso di circa 1 chilometro che ha attraversato il cuore della città termale si sono alternati 5 tedofori, ciascuno portatore di una storia rappresentativa dei valori olimpici. Ad aprire la staffetta è stato Elia Bellotti, 15 anni, studente e atleta di hockey su pista. Emozione unica, succede poche volte nella vita, anche a poche persone, e diciamo che è indescrivibile. A chiudere il passaggio della fiamma ad Abano Terme è stato il dottor Giovanni Putoto, 65enne di Albignasego, medico infettivologo del CUAM.
Portare la fiaccola per me ha significato insomma dare un contributo a questo evento, che è un evento sportivo ma che è all'insegna della solidarietà. Allo stesso tempo una grande emozione perché portava una fiaccola che sintetizzava 75 anni di vita, quasi 3.000 persone impegnate in questa associazione che è presente in 10 paesi africani oggi. Grande emozione anche per il sindaco di Abano che ha accompagnato il percorso dei tedofori. Siamo veramente orgogliosi di aver ospitato questa bellissima manifestazione. Qui c'è Elia, qui c'è Giovanni, 2 dei 5 tedofori che hanno portato la fiamma ad Abano Terme. È un momento emozionante, decine di centinaia di persone, migliaia direi di persone presenti, tante associazioni del territorio. Ieri la fiaccola è passata anche ad Este, prima di Abano, mentre oggi l'accensione del braciere è prevista in Prato della Valle a Padova, parte conclusiva della 45esima tappa iniziata questa mattina a Schio. Prima della pubblicità un altro aggiornamento sul ritrovamento del 14enne scomparso dal 12 gennaio da San Giovanni Lupatoto nel Veronese, ritrovato questa mattina a Milano e sta bene, ha già sentito la mamma che è partita subito per Milano. Da quanto si apprende si era presentato oggi in una casa di comunità, il poliambulatorio di via Livigno, siamo proprio a Milano. Da qualche giorno gli agenti della squadra volanti stavano controllando proprio questo tipo di strutture. Questo dunque un ulteriore aggiornamento e noi adesso ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta con la firma di un protocollo di intesa. È stata istituita da oggi Rete Daphne Belluno, iniziativa che colma una lacuna dell'ordinamento giudiziario a favore delle vittime di reato. Da settembre è operativo e da oggi c'è un protocollo d'intesa che sancisce la nascita di Rete Daphne anche in provincia di Belluno, una rete diffusa che è volta a tutelare le vittime di reati in un contesto di ordinamento giudiziario assai farraginoso che è come dire, più propenso o propenso nel senso assoluto e totale a garantire anche l'assistenza legale gratuitamente a chi compie i reati e si scorda delle vittime. Al mio fianco l'assessore ai servizi sociali del Comune di Belluno Marco Dal Ponte e Emma Benedetti che è referente di Rete Daphne Verona. Dobbiamo dire che Belluno è anche si parte a Belluno con questa Rete Daphne, ma siete già con un lavoro avviato a settembre che comincia a dare dei risultati e che è un impegno condiviso, come si dice non sono parole come dire di circostanza, questa rete che deve funzionare e inizia a funzionare. Sì, noi fin da subito abbiamo creduto a questo progetto, un progetto importantissimo che dà veramente aiuto a chi ha subito dei reati di qualsiasi natura, qua non abbiamo né distinzione di genere ma neanche distinzione di reato, vengono compresi tutti e per qualsiasi età. Diamo un'opportunità a queste persone di avere dei supporti importanti a livello gratuito. La rete che abbiamo costituito è una rete secondo me favolosa che dovrà essere ampliata, dovrà essere un progress continuo che ci sarà e che ci darà ulteriori opportunità per dare servizi veramente a chi ha subito questi reati. E dobbiamo dire che questo protocollo è stato sottoscritto certamente da chi fa parte della rete e della rete fanno parte il Tribunale di Belluno, la Procura della Repubblica di Belluno, in sala consiglio oggi c'erano anche la Presidente del Tribunale Ferrari e il Capo della Procura De Bortoli che hanno parlato della necessità di coprire
questo vuoto, questo vulnus che di fatto ha messo in difficoltà davvero moltissime persone, non soltanto dal punto di vista psicologico, è vero Emma Benedetti? Sì, perché cosa succede quando qualcuno subisce un reato, va a fare la denuncia, se poi parte il processo questa persona viene chiamata come testimone. Viene chiamata come testimone magari 1 o 2 anni dopo i fatti accaduti, quindi magari questa persona ha già fatto un percorso personale, ha già messo da parte un'esperienza traumatica e poi si trova a doverla ripercorrere, si parla di vittimizzazione secondaria. E cosa fa la rete Daphne attraverso i suoi servizi? Normalmente incontra le persone che hanno subito il reato nell'immediatezza del fatto, le accoglie, le ascolta, capisce insieme alla persona qual è il vulnus, qual è la vulnerabilità, di cosa la persona ha bisogno. Se ha bisogno di un'informazione sui diritti, la rete Daphne mette a disposizione avvocati, penalisti che la informano su quello che potrà accadere. Se invece ha più la necessità di andare ad essere aiutata, ad essere supportata rispetto al trauma, la rabbia, la vergogna, l'ansia, che il reato le ha causato, verrà invece quindi accompagnata da dei professionisti, psicologi e psicoterapeuti messi a disposizione sempre gratuitamente dalla rete Daphne Belluno. Ecco, c'è già un luogo fisico che è stato individuato, che è l'Urban Hub, proprio a pochi passi da Piazza dei Martiri. C'è un numero di telefono a cui potersi rivolgere, naturalmente la disponibilità degli uffici comunali, insomma un work in progress per dare una mano alle vittime di reati. Si è parlato principalmente di codice rosso, di truffe agli anziani, tutto sommato si deve coprire quello che è il vuoto rispetto alle vulnerabilità in senso più generale. La Corte d'Assise di Vicenza ha respinto la richiesta di rito abbreviato dei genitori a processo per la morte del figlio deceduto a causa di un tumore cui avrebbero ritardato le cure. È stata respinta dalla Corte d'Assise di Vicenza la richiesta di rito abbreviato avanzata da Luigi Gianello e Martina Binotto, i genitori di Costabrizzare imputati di omicidio con dolo eventuale per la morte del figlio 14enne Francesco. Secondo l'accusa avrebbero ritardato l'avvio delle cure oncologiche, contribuendo in modo determinante al decesso del ragazzo avvenuto all'ospedale San Bortolo, e questo per aver cercato di seguire nella prima fase le indicazioni di un medico e di 2 terapisti che seguivano la dottrina Hammer, circostanza che mamma e papà, difesi dagli avvocati Jacopo e Lino Roetta, respingono con forza. I 2 oggi erano presenti in aula all'apertura dell'assise. Il collegio ha disposto l'acquisizione degli atti di indagine e dei documenti della Procura dei minori di Venezia, che in passato aveva aperto un procedimento per la sospensione della potestà genitoriale dopo la segnalazione del caso. Ha acquisito anche un supplemento di indagine depositato dalla Procura relativo ad alcune telefonate intercorse dopo la chiusura delle indagini preliminari. La Corte ha inoltre deciso di non ascoltare i testimoni indicati. Nel dibattimento verranno invece sentiti i consulenti tecnici dell'accusa e della difesa, oltre alla madre del ragazzo. Il processo ora entra nella fase centrale, con un confronto che si annuncia complesso tra valutazioni mediche, scelte familiari e responsabilità penali. Torniamo a parlare dell'omicidio di Sergiu Tarna. Insieme alla nostra Ilaria Marchiori c'è l'avvocato Fabio Crea, legale di Andrea Vescovo, uno dei 2 uomini accusati dell'omicidio. Buongiorno Ilaria e buongiorno all'avvocato Crea. Buongiorno anche a te Francesca, buongiorno ai nostri telespettatori. Innanzitutto partiamo subito col chiedere all'avvocato Crea, che da poco ha assunto la difesa di Andrea Vescovo, il 38enne di Spinea, conosciuto anche dagli amici come Vischio. Ci sono dubbi ancora su chi abbia sparato, si sta cercando di capirlo attraverso le varie versioni. Lei, come sosteneva anche il compagno della mamma di Vescovo, ha dubbi sul fatto che sia stato proprio il suo assistito.
Sì, nutro forti dubbi non soltanto sulla base di quanto raccontato dal mio assistito nel corso di colloqui ovviamente difensivi, ma soprattutto da quello che emerge dagli atti del fascicolo del pubblico ministero, gli atti indagini e dal fascicolo cautelare. Credo che questi dubbi possano essere risolti anche con il contributo dello stesso Vescovo e quindi con l'interrogatorio che sicuramente andremo a fare con il pubblico ministero. Ecco, nel frattempo Vescovo è stato trasferito dalla casa circondariale di Santa Maria Maggiore a Venezia al carcere di Treviso. Ricordiamo che nel primo interrogatorio si è avvalso della facoltà di non rispondere, ora ci sarà un altro interrogatorio. Sì, credo che opportunamente in quel momento, nel corso dell'interrogatorio di garanzia, il Vescovo opportunamente abbia scelto la strada di non rispondere in attesa della verifica di tutti gli atti contenuti nel fascicolo di indagine. Adesso, sulla base di quelli che sono anche degli elementi maggiormente conosciuti, credo che sia assolutamente non solo opportuno ma necessario un confronto con l'autorità giudiziaria, con l'autorità inquirente, con il pubblico ministero. Deve dare la sua versione dei fatti sulla base di quella che è la ricostruzione che stiamo andando a fare di tutti i momenti di quella giornata e quindi in particolare del 30 sera, che poi sono i momenti più importanti per quanto riguarda il suo coinvolgimento. Avvocato, ci sono ancora molti punti da chiarire, lo dicono gli stessi investigatori, non è ancora stata trovata l'arma del delitto, non sono ancora stati trovati i famosi bossoli, non si può ancora dire con certezza quale sia il movente. Si parla di questo video da cui Salvagno sarebbe terrorizzato, poi l'ambito della droga, ancora molti gli aspetti da chiarire, in primis se questo video effettivamente esista oppure no. Nel fascicolo non vi è traccia, anche da quanto emerso dalle indagini fino a questo momento. Mi pare che elementi concreti relativi all'esistenza del video non ve ne siano, né tantomeno gli inquirenti lo hanno evidenziato, per cui rimane l'ipotesi dell'esistenza di questo video che dalle indagini non si evidenzia come concretamente esistente, quindi al momento ci si deve limitare a parlarne, ma nessuno lo può vedere perché non si sa neanche se esista. Adesso i prossimi passi quali saranno comunque da parte sua? Ma per quanto ci concerne, ripeto, il nostro obiettivo è confrontarci il prima possibile con il magistrato, con il dottor Del Turco, perché è necessario portare all'interno del fascicolo quello che è il contributo conoscitivo da parte di Vescovo, soprattutto per delinearne le esatte responsabilità, perché al momento risponde per concorso in omicidio volontario, ma è necessario illustrare tutti quelli che sono gli elementi fattuali circostanziali per poi consentire alla magistratura inquirente di fare delle valutazioni in termini di sussistenza o meno del concorso in omicidio da parte del Vescovo. Ecco, il suo assistito sappiamo essere fragile, particolarmente fragile a livello psicologico. Lei come l'ha trovato? Io non ho avuto questa percezione, ha qualche problematica abbastanza generalizzata che devo approfondire anche con dei professionisti di cui mi avvalgo, ma personalmente l'ho trovato molto presente, molto attento, molto partecipativo, coinvolto nella volontà di illustrare tutti i momenti di quella giornata, e quindi devo dire che per la mia esperienza, non soltanto in questi reati ma in generale, ho trovato un ragazzo assolutamente presente a sé e presente all'interno di questa fase cautelare. Ringrazio l'avvocato Crea, qui da Mestre è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie davvero Ilaria Marchiori e grazie naturalmente anche all'avvocato Crea. Voltiamo pagina, anche gli agricoltori veneti ieri in piazza a Strasburgo per protestare contro gli accordi tra Unione Europea e i paesi sudamericani del Mercosur. Siamo a Strasburgo per un motivo molto chiaro: difendere
il reddito degli agricoltori. Non è più pensabile che vengano sottoscritti accordi di libero scambio senza che venga garantito il principio di reciprocità. Dobbiamo sottostare per produrre regole molto ferree e lo stesso deve essere per tutti i prodotti che arrivano all'interno dell'Unione Europea. La Commissione von der Leyen deve smetterla di svendere l'agricoltura a favore di altri settori produttivi come l'automotive, il farmaceutico. Centinaia di agricoltori da tutto il Veneto a Strasburgo per protestare davanti al Parlamento europeo contro l'accordo di libero scambio tra l'Unione Europea e il Mercosur, l'organizzazione economica regionale sudamericana. L'accordo era in discussione in aula. La Coldiretti chiede di bloccare l'importazione di prodotti cosiddetti sleali che non rispettano gli standard europei. Tracciabilità dei prodotti che deve essere garantita anche tra le richieste della CIA presente alla protesta di Strasburgo con una nutrita delegazione di agricoltori veneti. Siamo qui a Strasburgo per rivendicare la dignità del lavoro agricolo e degli agricoltori. Siamo qui per dire che il Mercosur così com'è non va bene, deve esserci la reciprocità, non possiamo importare prodotti primari a costi di produzione inferiori rispetto a quelli a cui noi siamo sottoposti per i vincoli corretti ambientali, di tutela del lavoro e anche dei costi che noi dobbiamo affrontare ogni giorno. Oltre 1000 i trattori arrivati a Strasburgo dall'Italia, trattori che si vedranno in piazza anche sabato a Padova, dove si sono dati appuntamento prima per un presidio all'ex faro boario di Corso Australia e poi per un corteo che nel primo pomeriggio dovrebbe raggiungere Prato della Valle. La manifestazione è stata organizzata da una sigla indipendente di agricoltori, non vedrà la partecipazione di CIA e Coldiretti. E adesso a Lamon con la crisi politica in corso. Municipio di Lamon, il prossimo a entrare da questa porta dovrà essere il commissario prefettizio, perché quasi tutta la maggioranza e metà dell'opposizione si è dimessa e il sindaco Loris Maccagnan è caduto. Siamo un po' delusi, il paese completamente, ma è già 3-4, ma anche la giurisdizione prima era questa storia. Cioè non sia stato fatto niente in 4 anni. Non bello l'articolo sul giornale, non si può scrivere sindaco incapace in grande così. Sono cose un po' delicate, ma comunque diciamo che avranno fatto le sue scelte. È strano comunque sia che sia successa questa cosa, non immaginavo potesse succedere. Ecco. È grave perché mi pare un bravo ragazzo, la metto là a usarlo come burattino e dopo non andava più bene, la tira via. È finito, a suon di dimissioni collettive, il mandato da sindaco di Lamon per Loris Maccagnan, che si è chiuso nel più stretto riservo. I suoi gli avrebbero chiesto le dimissioni, lui non le ha date e larga parte della sua maggioranza, con metà dell'opposizione, ha deciso di porre termine alla legislatura iniziata nel 2022. Il prefetto ha nominato, per assicurare la piena funzionalità dell'ente, Gianpaolo Modolo, viceprefetto vicario, quale commissario prefettizio. Ai cittadini di Lamon poco sembra interessare. Papa ne fanno un altro. Ah, non ne mettono né sale né pepe. Ma bene o male? Mi mangio lo stesso. Io mangio lo stesso. Domanda di riserva? Se le fa piacere o se le dispiace? Non è una delle due. Non mi dispiace e non mi fa piacere. E cosa ne pensa? Che prima o poi doveva succedere, perché sinceramente vedere uno giovane, un sindaco giovane così, poca esperienza, mi sembrava un po' scontato che succedesse una cosa del genere. Non comment. Perché non comment? Siamo anche senza, come si dicono qua? Gli annuncia, perché non comment? Siamo senza preti, quindi possiamo stare anche senza sindaco. Il paese è andato in rovina, non c'è più il prete, non c'è più il sindaco, non c'è più niente, le vie sono tutte sfasciate. Abbiamo tutto un casino qua a Lamon, un disfacimento totale. Ci fermiamo per un'altra pausa pubblicitaria, tra poco parleremo di Paralimpiadi invernali Milano Cortina 2026, a tra poco.
Rieccoci in diretta, è iniziato il conto alla rovescia per le Olimpiadi invernali Milano-Cortina 2026, ma è iniziato anche il conto alla rovescia per le Paralimpiadi in programma dal 6 al 15 marzo. Saluto il Presidente del Comitato Paralimpico Veneto, Davide Giorgi. Buongiorno Presidente, grazie per essere con noi. Buongiorno, grazie a voi. E allora Presidente, proprio di pochissimi minuti fa la notizia, l'annuncio, Mattarella sarà ad apertura dei Giochi Paralimpici a Verona. Le Paralimpiadi, dice il Presidente, saranno un appuntamento importante che sarà seguito da tutti i nostri connazionali e da ogni parte del mondo. Ci vedremo Verona per l'apertura, l'annuncio del Presidente della Repubblica Mattarella, incontrando al Quirinale le atlete e gli atleti paralimpici vincitori dei campionati mondiali 2025. Un annuncio, Presidente, importante, avere il Capo dello Stato all'inaugurazione. Il nostro Presidente è sempre stato molto vicino al nostro movimento ed è bellissima questa cosa qua, perché segue anche il trend che a livello internazionale hanno le nostre Paralimpiadi. Pensate che dal 2012, dalle Paralimpiadi di Londra, la share mondiale delle Paralimpiadi supera lo share delle Olimpiadi. Quindi una presenza che per noi a Verona, dove si stanno fervendo tutti i preparativi, sono stato la scorsa settimana in sopralluogo per conto del Comitato Paralimpico Nazionale, a Verona sarà veramente una grande festa con Mattarella ma con tanti altri capi di Stato, ed è una cosa veramente molto bella. Insomma, è tutto pronto, Presidente, per il 5 marzo, è un appuntamento con il mondo, è un appuntamento con la storia. È un appuntamento che stiamo aspettando da tantissimo tempo e che veramente dà l'opportunità alla nostra regione, al Veneto, e a un'opera come quella dell'Arena di Verona. Noi verremo conosciuti in tutto il mondo per questa grandissima manifestazione e per questa celebrazione a Verona su un'opera d'arte, perché poi l'Arena è simbolo dell'italianità, ed è stata veramente una gran scelta quella di proporre la nostra cultura a tutto quel mondo che ci guarderà, e saranno veramente in tantissimi, e mostreremo quali sono le bellezze dell'Italia, e soprattutto spero anche che riusciremo a mostrare anche il livello nostro sportivo che stiamo portando avanti da tanto tempo qui in Italia e soprattutto nel Veneto. Il Veneto ha un grosso peso nell'attività sportiva paralimpica a livello internazionale e nazionale. Presidente, qual è lo stato di salute dello sport paralimpico in Italia, ma nello specifico nella nostra regione? Nello specifico nella nostra regione, se lo guardiamo dal lato dei risultati ottenuti dai nostri atleti, la nostra regione rappresenta il 30% del medagliere nazionale, e il medagliere nazionale è al 7° posto a livello internazionale. Ma di questi numeri non dobbiamo farci trarre in inganno. Noi abbiamo coinvolto una popolazione disabile ancora troppo poco numerosa, e nel Veneto solo 3.000 persone circa fanno un'attività sportiva continuativa su una popolazione di 220.000 persone con disabilità. Dobbiamo risalire la china, dobbiamo assolutamente investire su questa attività. Lo abbiamo discusso recentemente anche col Presidente, il nuovo Presidente della Regione Stefani, che ha accolto con entusiasmo le nostre proposte, e che insomma dobbiamo lavorare per aumentare il nostro movimento. Molte sono iniziative che sono programmate, e l'occasione delle Paralimpiadi sarà proprio quella di lasciare quella legacy culturale che faccia sì che tutte queste iniziative possano finalmente essere messe in campo. Ci contiamo moltissimo, perché la popolazione disabile della nostra regione sta aspettando questa politica nuova rispetto all'attività sportiva. Quindi l'eredità che le Paralimpiadi di Milano-Cortina vuole lasciare è quella di avvicinare sempre più persone con disabilità allo sport.
Questa è l'eredità più importante. Se riusciremo a fare questo, come conto che riusciremo a fare, riusciremo a interagire all'interno del sistema welfare della nostra regione. Significa poi sostanzialmente dare un'opportunità di crescita, di salute, di benessere alla popolazione disabile della nostra regione, abbassando poi anche i costi sociali e sanitari, proprio perché se investiamo sullo sport e sull'attività motoria per le persone con disabilità, abbassiamo poi i costi che sanitariamente oggi noi dobbiamo affrontare per molte volte per l'inattività. Quindi sicuramente è un'occasione fondamentale per poter crescere, non per aumentare costi, ma per poter crescere e per poter risparmiare tutti e per poi investire su dove c'è veramente la criticità e dove c'è l'impossibilità di poter far muovere le persone. Ma Presidente, perché ancora così poche persone disabili si avvicinano allo sport? Perché non è ancora prescritto in maniera corretta dal sistema sanitario. Stiamo attendendo adesso delle modifiche a livello nazionale per inserire lo sport all'interno del sistema sanitario ufficialmente, perché noi dobbiamo avere delle strutture diffuse e sostenute economicamente dalla Regione, perché possiamo dare la possibilità alle famiglie di poter accedere e di poter fare attività ai propri figli con un abbattimento dei costi. Voi dovete sempre immaginare che per una famiglia con un ragazzo o una ragazza disabile il costo per andare a fare attività sportiva, motoria, è decisamente maggiore della persona senza disabilità. Vuoi i trasporti, vuoi il fatto che bisogna molto spesso avere anche un'attività costruita su misura della persona con disabilità, ma questi sono costi che facilmente potrebbero essere affrontati appunto dal sistema pubblico e andrebbero a scalarsi con un vantaggio per il sistema pubblico da 1 a 4, è stato quantificato dall'università, da una recente ricerca universitaria, quindi di un risparmio 1 a 4 dell'investimento pubblico rispetto al risparmio sociosanitario. Quindi noi dobbiamo affrontare queste criticità, ma sono convinto che lo faremo assieme alla Regione e lo faremo molto presto e riusciremo a farlo entro sicuramente quest'anno. E le strutture invece, Presidente, sono sufficientemente accessibili o anche qui esistono delle barriere architettoniche e non solo? Finalmente abbiamo sdoganato il tema dell'accessibilità. Molte sono ancora le strutture non accessibili, però da parte delle amministrazioni locali e regionali questo tema è in agenda e molti sono stati gli interventi che sono stati fatti in questi anni e molti sono gli interventi che si prevede di fare. Finalmente anche nella nuova costruzione delle nuove impianti sportivi si pensa prima di tutto all'accessibilità, quindi quell'aspetto culturale si sta affrontando, sta crescendo. Noi stiamo sempre guardando sempre metà del bicchiere pieno, perché è importante che dare comunicazione che c'è questa attenzione da parte del pubblico. Dall'altra parte dobbiamo recuperare alcune situazioni che magari non siamo ancora riusciti ad affrontare, ma sono convinto veramente che in questi prossimi anni riusciremo a portarci ancora avanti e ciò vuole anche il fatto che anche quest'anno siamo ancora, anche se con numeri bassi, siamo cresciuti nelle attività e stanno nascendo anche nuove società sportive. Il vero cambio di passo si avrà nel momento in cui con la Regione interverremo in maniera importante. Il vero e proprio messaggio, Presidente, è che lo sport rappresenta un veicolo di inclusione per appunto chi ha delle disabilità, ma molto spesso è anche un veicolo di rinascita. Pensiamo a chi è vittima di incidenti, di gravi incidenti e che riporta una qualsiasi forma di disabilità, può ritrovare nello sport quella molla per ricominciare, per trovare una nuova ragione di vita. Ma io potrei darvi decine e decine, centinaia di esempi come questi. L'ultima l'ho avuta in montagna, quando una mamma ha portato il proprio figlio che aveva fatto un incidente stradale 2 anni fa, che è stato in coma e ha perso l'uso delle gambe, ha avuto un forte trauma cranico ed è adesso in sedia a rotella, cerebro leso con non l'uso delle gambe, e dopo mesi di riabilitazione rimanere a casa
aveva cominciato, lui era un atleta, faceva sport, ha cominciato ad andare in depressione. Lo svolta l'ha avuto nel momento in cui ha cominciato ad uscire di casa e questo significa anche, e l'hanno visto anche i medici, se la situazione stabilizzata riabilitativa ormai non poteva più essere migliorativa, nel momento in cui ha cominciato a muoversi, andare fuori e a fare un'attività sportiva, ha avuto anche dei progressi importanti dal lato sociosanitario. Quindi noi abbiamo questo aspetto sociale che lei dice, cioè il fatto che una popolazione disabile in casa, soprattutto nella fascia che arriva fino ai 50 anni, cioè, va in depressione, cioè, è ovvio che le relazioni sociali hanno una qualità bassissima nel momento in cui io non posso interagire con il mondo esterno, ma lo sport in questo invece ha una funzione straordinaria, sociale, di ritrovo, una funzione che nessun altro strumento può darlo, quindi è veramente uno strumento socio-sanitario fondamentale e la cultura di inserirlo all'interno di questo sistema deve farsi avanti, così daremo atto a quel nuovo articolo che è entrato nella Costituzione del diritto allo sport che tutti noi abbiamo abbracciato con entusiasmo. Sono convinto che le Paralimpiadi debbano lanciare questo segnale. Lo sport è uno fortissimo strumento di inclusione. Hanno una grande responsabilità queste Paralimpiadi per tutto quello che abbiamo raccontato oggi, Presidente. Assolutamente, le stiamo aspettando con tanto entusiasmo perché siamo convinti che sarà un successo. La fiamma olimpica adesso e paralimpica che passerà lo sta testimoniando e hanno una grandissima responsabilità per i tanti ragazze e ragazzi che sono ancora a casa. Presidente, possiamo fare qualche previsione sul medagliere azzurro per queste Paralimpiadi? Come disse il mio presidente nazionale, sicuramente lo miglioreremo, noi contiamo di migliorarlo, abbiamo i numeri e gli atleti per poterlo fare. E allora aspettiamo solamente la cerimonia d'apertura, alla presenza, la conferma è arrivata proprio pochi minuti fa del Presidente della Repubblica Mattarella e comunque vada, proprio il caso di dirlo, sarà un successo proprio per questo messaggio, bagaglio culturale che le Paralimpiadi vogliono portare con sé. Grazie davvero Presidente, in bocca al lupo e buon lavoro. Grazie a voi, ci vediamo tutti il 6 marzo davanti alla TV. Assolutamente sì, grazie davvero a Davide Giorgi, Presidente del Comitato Paralimpico Veneto, è davvero un appuntamento con la storia per il nostro territorio ma anche per lo sport in generale e abbiamo capito quello che è il grande messaggio che le Paralimpiadi intendono lanciare perché sono ancora poche le persone disabili che si avvicinano allo sport che invece è un importante strumento di rinascita e di inclusione. Cambiamo argomento, rilanciare il commercio e semplificare il quadro normativo che lo regola. A Venezia l'assessore regionale Massimo Bitonci ha incontrato i rappresentanti delle categorie economiche per discutere la riforma che porterà ad una nuova legge regionale proprio sul commercio. Commercio al dettaglio e all'ingrosso, su area privata e su area pubblica, somministrazione di alimenti e bevande e distribuzione di carburanti. Il disegno di legge regionale sul commercio interviene in tutti i principali ambiti del settore e avviene attraverso un percorso di condivisione che a Venezia ha seduto attorno a un tavolo i rappresentanti delle associazioni di categoria interessate e l'assessore regionale Massimo Bitonci. Abbiamo già messo a disposizione 10 milioni per i distretti del commercio. Nelle more del bilancio adesso cercheremo delle altre somme sempre per alcune richieste che verranno direttamente dalle associazioni. L'obiettivo della nuova legge è introdurre regole più chiare e strumenti più efficienti per operatori ed enti locali, ma anche avviare contestualmente un piano strutturale per la salvaguardia del commercio di vicinato e il rilancio dei centri storici. Possiamo cercare di formare e quindi il tema della formazione insieme alle camere di commercio,
molto importante, formarli anche nel commercio online, nel senso che i nostri esercizi di vicinato possono avviare un'attività parallela anche dei propri prodotti, che ovviamente il commercio sta cambiando nel tempo e deve essere più specializzato, perché il prodotto generalista si trova dappertutto e soprattutto nell'online, e che noi possiamo aiutarli con dei sistemi incentivanti, dei distretti. Aspetto particolarmente significativo della riforma è riordinare in un unico testo la disciplina regionale del commercio, una semplificazione amministrativa che intende superare la frammentarietà dell'attuale quadro normativo. Il nuovo impianto sarà ridotto da 166 a 106 articoli. Entro il giorno 6 di febbraio le varie associazioni dovranno poi inviare le loro note, quindi una fase anche, diciamo così, emendativa del testo. Dopodiché ci rivedremo con loro il giorno 20 per un testo definitivo, perché vogliamo portarlo in giunta regionale nel mese di marzo. Restiamo a Venezia con l'allarme caro affitti, città che si conferma la più cara del Veneto. Il prezzo medio al mese sfiora i 1.000 euro. Affitti cresciuti del 16% e metà dei contratti con durata al di sotto dei 3 anni. È la fotografia della situazione case a Venezia, diventata la più cara del Veneto. Il prezzo medio al mese è di 967 euro, 240 in più rispetto agli altri capoluoghi italiani. Una cifra che è chiara a tutti cosa vuol dire: l'impossibilità di pagarsi un affitto. I salari e le pensioni sono ferme mentre gli affitti crescono. E cosa viene premiata? Viene premiata la rendita, tra 2 e 3 mila euro la resa di un appartamento turistico. Questa è la distanza tra la possibilità di avere una casa e i costi del mercato immobiliare. Chi viene qui per vivere, per lavorare, non riesce a trovare una casa. Secondo i dati forniti dall'Agenzia delle Entrate, sottolinea la CGIL, è evidente che la situazione cambia molto velocemente e che i contratti siano più brevi addirittura di Padova, città a trazione universitaria. L'aumento medio degli affitti di 132 euro, intanto, sottolinea la CGIL, è diventato insostenibile per lavoratori e pensionati, il cui reddito è fermo da anni. Gli affitti brevi, stando ai dati, interessano sempre più anche la terraferma e il territorio extracomunale, oltre che Venezia Centro. Insomma, una vera emergenza a casa, e da qui la proposta di un'agenzia in grado di gestire e coordinare il patrimonio pubblico veneziano. Con risorse pubbliche per fare in modo che davvero ci sia la possibilità di accedere a una casa. E questo serve farlo mettendo insieme tutte le istituzioni e l'importantissimo patrimonio immobiliare pubblico sfitto o da restaurare, perché senza questo noi non offriremo mai la possibilità non solo di ripopolare Venezia, ma di offrire un'opportunità ai giovani, a chi vuole costruirsi una vita indipendente, a chi vuole davvero avere una casa dignitosa a prezzi accessibili. Da Pisa, in occasione di una conferenza stampa, Beatrice Venezzi respinge le accuse di raccomandazione. A direttrice del Teatro La Fenice risponde agli orchestrali. Le spille di contestazione, dice, le avrei fatte di Swarovski. Le spille le avrei fatte più stilizzate, magari con degli Swarovski. La polemica su di me è assurda, ma l'ho seguita poco. Sono talmente raccomandata da lavorare quasi esclusivamente all'estero. Partita finisce quando arbitro fischia. Tono pacato, ma parole taglienti, quelle di Beatrice Venezzi, nominata direttrice dell'orchestra del Teatro La Fenice e che ha scatenato tra le maestranze dello stesso una vera e propria rivolta. I commenti arrivano alla presentazione della Carmen, che dirigerà in programma a Pisa. Gli orchestrali in rotta con la direzione avevano chiesto a Venezia un passo indietro, ma dalla diretta interessata nessun dubbio. Chiedono un passo indietro, ma io a Venezia ancora non ci ho mai messo piede. All'estero si chiedono come mai un teatro sia in mano ai sindacati, ha detto, per poi chiudere con poche battute la questione Fenice. Dure le reazioni anche da Roma. Ci prendiamo la responsabilità di dirlo noi a Beatrice Venezzi. L'arbitro ha già fischiato, la partita finita e le squadre sono già negli spogliatoi da un pezzo, chiosano dalla Commissione Cultura del Movimento 5 Stelle. Quando un'orchestra si esprime in modo così esplicito, ciò che conta è solo il rispetto del lavoro, della professionalità e della dignità di chi tiene in vita un'istituzione culturale. Chiunque altro al suo posto avrebbe già fatto un passo indietro per tutelare il prestigio, dicono, di una delle più straordinarie istituzioni culturali del paese. Questo è accanimento. Incidente sul cavalcavia della Strada del Mare, siamo a Jesolo, si va verso la riapertura del tratto a senso unico alternato.
È stata una lesione importante, gli approfondimenti tecnici sono in corso, intanto siamo nelle condizioni di riaprire appunto a senso unico alternato con limite di portata, poi ovviamente il lavoro non è finito perché andremo avanti con le verifiche, con gli approfondimenti tecnici. Sono estesi i danni provocati dall'incidente che ha visto coinvolto un mezzo pesante il cui rimorchio si è incastrato all'altezza del sovrappasso della strada del mare. Il sinistro ha provocato la chiusura del passaggio. Si stanno ancora eseguendo tutti i rilievi per valutare la staticità e la sicurezza del cavalcavia. Nelle prossime ore è prevista comunque la riapertura del tratto con modalità senso unico alternato regolato da semafori. La viabilità sarà consentita ai mezzi con portata non superiore alle 26 tonnellate. Sappiamo dei flussi straordinari di traffico che ha, quindi da questo punto di vista ovviamente l'impegno è massimo per trovare delle soluzioni le più rapide possibili, ovviamente tutelando sempre la percorribilità e la sicurezza della circolazione. Il fiume Brenta è in secca, non piove, non nevica, una situazione che sta facendo emergere diverse criticità ed è già allarme per la primavera. Lo si può notare chiaramente da questo punto del ponte di Valstagna. Il fiume Brenta sta soffrendo. In montagna quest'anno pioggia e neve sono quasi del tutto assenti, causando un grave problema di siccità e di conseguenza tutta una serie di difficoltà nel territorio della valle. Una magra così non l'ho mai vista. Dove abbiamo i piedi adesso dovrebbe esserci l'acqua, è il segno, è il muschio che vediamo. Dunque c'è un metro di acqua in meno su un fiume così piccolo. La preoccupazione cresce soprattutto in vista dell'arrivo della primavera, quando la disponibilità d'acqua diventa fondamentale, in particolare per l'agricoltura. In questi ultimi anni la portata media del fiume è calata del circa 50%, il problema sono l'inserimento di richieste di nuove derivazioni per centrali idroelettriche che andrebbero a distruggere completamente l'ambito fluviale. Teniamo conto che soprattutto qui nel fiume Brenta ne abbiamo già 6 centrali. Un problema che danneggia in primis l'ecosistema fluviale tra fauna e flora e se la secca dovesse continuare rischia di avere ripercussioni anche sul turismo e sull'economia locale. Andrebbe anche a inficiare tutte quelle attività sportive agonistiche che ci sono qui, anche le nostre 3 medaglie olimpiche che sono allenate qui e tutta l'attività didattica che viene fatta di 50.000 ragazzi all'anno che vengono in questo territorio andrebbe a venire meno. Grande festa ieri per la polizia, per le polizie locali e regionali che si sono date appuntamento in piazza Rinaldi a Treviso per celebrare la giornata dedicata a San Sebastiano, loro patrono. Una grande festa per le polizie locali regionali riunite per celebrare il loro santo patrono, San Sebastiano, prima in piazza Rinaldi, poi a San Francesco e infine a Santa Caterina, dove sono stati premiati tutti coloro che si sono distinti sia durante le ore di servizio ma anche fuori, perché un agente della polizia locale si prende cura della sua comunità sempre e comunque. Chi fa parte del corpo della polizia municipale in fondo è la prima presenza immediata, i vigili fanno parte subito dell'immediato ricorso del cittadino, per cui sicurezza, legalità, convivenza passano attraverso la vostra divisa. Per questo noi siamo grati a questa celebrazione, a voi che siete qui, rendiamo grazie per il vostro servizio e preghiamo San Sebastiano, il patrono del vostro corpo, perché sia veramente per voi, per le vostre famiglie, un protettore, una guida, un aiuto. Alle donne e agli uomini della locale i cittadini chiedono di tutto, ha detto il sindaco Mario Conte, dalla segnalazione del rifiuto a quello dell'ubriaco, dall'erba alta al lampione rotto. Se non ci fossero loro, le nostre città sarebbero molto poco sicure e un pensiero va anche al comandante Gallo. In ogni provincia le donne e gli uomini che indossano la divisa della polizia locale svolgono dei servizi fondamentali per l'equilibrio e la tenuta sociale delle nostre comunità. Sono sempre di più le richieste che facciamo alla polizia locale, però sono sempre di più le risposte che queste donne e questi uomini riescono quotidianamente a dare. Il comandante Gallo, che ha dato un'impostazione incredibile al comando della polizia locale di Treviso, e adesso in continuità Patrick Antonello ha preso in mano la sua eredità, però devo dire
che i valori che il comandante Gallo ha saputo trasmettere ai nostri operatori si manifestano quotidianamente nel servizio che svolgono. Effettivamente lo spettro di attività sulle quali siamo richiesti ed è richiesto il nostro intervento è veramente amplissimo. Questo significa che dobbiamo essere preparati ogni giorno ed è uno dei motivi per cui tra le nostre attività c'è la formazione. La formazione è un qualcosa di imprescindibile e su cui puntiamo tantissimo. Tantissime le autorità presenti, dal questore al prefetto, dal vicepresidente della regione ai più alti gradi delle forze di polizia, carabinieri e guardia di finanza, tutti uniti per rendere le città più sicure e vicine ai cittadini. Un ultimo aggiornamento di cronaca con un grave incidente stradale accaduto intorno alle 13 a Rovigo in viale Porta Adige, uno scontro tra 3 auto. Nell'incidente una donna è rimasta ferita ed è stata trasportata dai sanitari del SUEM in ospedale. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco del comando di Rovigo e la polizia locale per i rilievi e per ricostruire la dinamica dell'incidente. Noi siamo in chiusura, ringrazio Francesca Pezzo e Marco Gagliazzo in regia, scusatemi, Alessandro Granziera in regia. Noi abbiamo ora la sigla, le previsioni del tempo, la pubblicità e poi, come ogni mercoledì, l'approfondimento con la CGIL. Parleremo di pensioni e disabilità con le novità legate dalla nuova legge di bilancio. Lo faremo insieme a Mauro Visentin della CGIL Treviso e a Valentina Durante, direttrice del patronato Inca. E allora ci rivediamo tra poco.